Salda ho sentito, Maple Leafrag, Penny Lane, Emily, via con me, sei urlato laggiù, laggiù? Non mi arrivano, non mi arrivano, te lo hanno smonch, arrivano gli alieni, ho sentito? Un pezzo di zappa hai detto? Sì, zappa, arriviamo a dieci, dai sono sette, il palo del quacquattro l'ho sentito, hai detto il palo del quacquattro l'hai detto? Sì, l'hai detto, sei un professionista e hai detto il palo del quacquattro, Heidi, grazie, un'altra, un'altra, i King Crimson l'hai detto, vero? Ah, ecco, ciao Cos'hai detto tu? Scusate, la bambina No, c'è una bambina che è urlata, qui? Qua pari a 2.000, va bene Non so se vuole un po', non ricordo, sì, sì, sì Spain è bella, dai Spain, King Crimson, Mafalda, me quelli frega, Emily, via con me, te lo smogli, gli alieni, zappa, qua qua e Heidi, qua pari 2.000, sono perfette, testa insieme Grazie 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 a tutti. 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 33 ta r falan Lasso a híte A fi just Te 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 Grazie a tutti. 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 Non ricordo com'è stata, quale scusa ti ho inventato per convincere di essere libri su di me. Dopo una notte da Hollywood, suona l'orchestra e guarda noi mi sorridi, fai tu tu tu. Grazie a tutti. E io mi affogo negli occhi tuoi. Grazie a tutti. Siete il pubblico migliori. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.